E ciao ragazzuole, bentornati su un nuovo video. E come avete visto dall'intro e dal titolo, è un video tutorial ispirato al cartone animato Inside Out, in cui io farò tristezza. È un video in collaborazione con altre due ragazze, Jessica e Ramona. Vi lascio il link dei loro canali giù nell'info box e vi consiglio ovviamente di andare a vedere i loro canali perché sono spettacolari e io li adoro. Gli mando un grosso bacio. E ognuna di noi ha scelto un personaggio proprio di Inside Out. Io ho scelto tristezza, Jessica ha scelto disgusto e Ramona gioia. Spero che il video vi piaccia, io vi mando un grosso bacio. Ci vediamo al prossimo video e mi raccomando, mettete un like e un commentino se vi è piaciuto. Io e tristezza vi mandiamo tanti baci, al prossimo video. Besitos! Bene, iniziamo il video tutorial, prendo dello scotch, lo metto alla fine dell'occhio in modo sì che le sfumature che creerò con gli ombretti mi vengano alte uguali e non ci saranno imperfezioni. Faccio lo stesso dall'altra parte e prendo il primer, quello che utilizzo è quello della Kiko, e lo metto su tutta la palpebra mobile e anche sotto vicino alle ciglia inferiori. Visto che il primer è lucido, prendo la mia palettina della Urban Decay, la Naked 2 Basics, e prendo il primo colore che si chiama Skimp e lo metto su tutta la palpebra mobile. Questo fa sì che nel mio primer mi si opacizzi e non alteri i colori degli ombretti che poi andrò a utilizzare. Prendo la palettina di MAC e prendo il celeste che si chiama Acqua di Siak, e io mi ci sto trovando da Dio perché è un celeste con dentro le micro glitter argentati ed è fantastico, come tutti poi d'altronde gli ombretti della MAC. Utilizzo praticamente il celeste e il blu sempre della MAC, che lo vedrete tra un poco in azione, eccolo qui, e si chiama Fresh Water, e lo metto all'esterno dell'occhio portandolo verso l'interno, facendo sì che creo un'ombreggiatura tra i due colori. Utilizzo questi due colori principalmente perché tristezza nel cartone è celeste, chiaro sul corpo, mentre i capelli e i pantaloni di come sarà vestita sono blu scuro, quindi ho voluto riprodurre questi due colori. Finisco di sistemare il blu all'esterno e vado a tamponare sempre con il celeste della MAC il celeste proprio della palpebra mobile. Prendo il bianco, questo è un bianco in ombretto in penna della Nika, è una marca che sto testando, e lo vado all'interno dell'occhio creando proprio come un punto luce molto luminoso, e lo vado a sfumare con le dita. Fa sì che rende l'occhio un po' più luminoso, un po' più lucido, come dico io. Prendo il blu e un pennello da sfumatura e lo ripasso molto velocemente. Riprendo il celeste e lo tampono. Levo lo scotch, perché il grosso è stato fatto, e con un pennellino da sfumatura mi sfumo gli angoli per non far sì che sono troppo netti. Prendo il bianco della MAC, il vanilla, lo metto tutta l'arcata sopraccigliare e con la matita e con un pennello a lingua di gatto vado ad applicare i due colori, quindi il celeste e quindi il blu, sotto alla riga inferiore. Prendo il fondotinta, faccio un mix di due colori, quello del Cinecittà e della Makeup Revolution, e lo vado a passare su tutto il viso in questo modo. Prendo la mia cifra fissante dell'Essence, quella bianca, e con un pennello la tampono su tutto il viso. Prendo la matita nera e la metto nella linea interna, così. Dopo la base viene la parte divertente, con una matita bianca vado a disegnarmi due lacrime che scendono. Ecco la prima, è difficile perché la matita non scriveva abbastanza, quindi ho dovuto calcare per farvela vedere, e quella è la seconda.
In modo sì che rappresentavo tristezza in tutto e per tutto. Lei ha sempre questo sguardo triste e le lacrime. Con un pennellino piccolo vado a prendere i due colori principali, quindi il celeste e il blu, e vado a fare un mix di due colori e le vado a riempire in modo sì che sembrano proprio lacrime che scendono. Vado a fare il contorno e riempire le labbra con la matita della Wygon, questa è quella rosa, e le sfumo con le mani. Per finire il video metto il mascara che non trovo, un attimo, eccolo, il mascara mio, il solito che uso, il Bump, entrambi le ciglia. Il trucco è finito.